inferno canto 7 commento di mario ciofo papè satan papè satan aleppe cominciò pluto con la voce chioccia sono sicuramente espressioni poco raccomandabili le incomprensibili parole distizza con cui pluto definito maledetto lupo vorrebbe far desistere due intrusi dal continuare il viaggio non è descritto come gli altri guardiani infernali che abbiamo incontrato ma rappresenta il simbolo dell'ira con quella infiata labbia e con la voce chioccia virgilio la ragione aiuta a tenere sotto controllo le emozioni e disse taci maledetto lupo consuma dentro te con la tua rabbia non è senza cagion l'andare al cupo quando c'è una motivazione profonda e forte è la speranza qualsiasi buona impresa ha tante possibilità di riuscire specie se è ispirata dall'alto pluto è costretto a farsi da parte e a lasciar passare i viaggiatori che scendono così nel quarto cerchio dell'inferno pigliando più della dolente ripa che il mal dell'universo tutto in sacca è straordinaria l'immagine globale dell'inferno come un enorme sacco che contiene tutto il mal dell'universo con dolori e castighi inimmaginabili che la giustizia divina assegna i peccatori per le colpe con le quali hanno sciupato il dono della vita i condannati a questo cerchio dell'inferno sono tantissimi qui vivi di gente più che altrove troppa e d'una parte ed altra con gran durli voltando pesi per forza di poppa due schiere di anime incompatibili tra loro avanzano in direzioni opposte tra sforzi e urla spingendo col petto pesi più o meno grossi quando poi si scontrano prima di invertire la direzione di marcia e riprendere l'eterno cammino si rinfacciano vicindevolmente le colpe perché tieni tanto stretto il denaro e tu perché lo sperperi è un peccato di incontinenza anche quello dell'avarizia e del suo contrario la prodigalità l'uomo non si accontenta mai accumula o spreca senza rendersene conto quanto è difficile controllare il possesso dei beni materiali immaginiamoci con il nostro peso davanti e anche se è più facile vedere l'errore negli altri ascoltiamo quello che loro pensano di noi o ci rovesciano contro con rabbia spiloccia sprecone ormai l'abbiamo capito dobbiamo personalizzare i vizi è uno spettacolo desolante quello degli avari e dei prodighi che non risparmia neppure persone di chiesa tanto che dante maestro mio o mi dimostra che gente è questa e se tutti furcherci questi chercuti alla sinistra nostra virgilio la ragione presenta questi peccatori come guerci tutti della mente nella vita terrena quando e dove non hanno capito né il senso né la misura dei beni terreni come si rinfacciano in malo modo quando si scontrano numerosissimi purtroppo sono anche gli ecclesiastici quelli che una volta avevano la chierica i quali avrebbero dovuto dare l'esempio nell'essere parsimoniosi in vano dante cerca di conoscere qualcuno tra gli avari e i prodighi questi peccatori non meritano di essere nominati la grettezza del peccato e la sconoscente vita che i fessozzi ad ogni conoscenza or li fa brumi la pena eterna li vedrà nel giudizio universale col pugno chiuso per tenere gli uni e senza i capelli gli altri si sono mangiati pure quelli la ragione virgilio evidenzia bene il concetto della caducità dei beni affidati alla fortuna e puntualizza quanto siano meschini gli uomini quando vantano i loro successi effimeri e illusori la verità è che che tutto loro che sotto la luna e che già fu di quest'anime stanche non potrebbe farne posare una per tanti purtroppo l'accumulare o il consumare sono i soli scopi della vita dante vorrebbe saperne di più e chiede ma questa fortuna di che tu mi tocchi che è che i ben del mondo assi trabranche vigilio spiega come la fortuna non sia la cieca fatalità che gli uomini in genere credono essa è una creatura superiore di natura spirituale preposta da dio a regolare la distribuzione dei beni terreni al di sopra della volontà e di ogni intervento dell'uomo per questo la ripartizione di ricchezze glorie onori e potenza avviene seguendo lo giudicio di costei che è occulto come in erba langue il serpente l'argomento è serio e stimolante anche riflettiamoci sentiamo dio dietro tutto quello che succede nel mondo che differenza c'è tra fortuna e provvidenza la fretta e cattiva consigliera mettiamo dei punti fermi nella nostra vita virgilio sollecita dante a proseguire il cammino perché il viaggio è lungo sul margine del cerchio degli avari vedono una fonte che ribolle con le sue acque nere che si riversano poi nel cerchio sottostante al buio e con fatica scendono i due e noi con loro al quinto cerchio dell'inferno caratterizzato dalla palude formata dallo stige il secondo fiume infernale in cui a b di cui abbiamo già visto la sorgente il poeta sempre attento e desideroso di conoscere scorge gente fangose con il volto stravolto nudo nude e malconce immerse nel pantano queste si percoteano non pur con mano ma con la testa e col petto e coi piedi troncandosi codenti a brano a brano è una scena davvero raccapricciante il maestro questa volta anticipa la risposta e spiega che quelli sono giracondi l'anime di color cui vinse lira che pagano così la loro pazzia e aggiunge che sotto l'acqua è gente che sospira e fanno pullula quest'acqua al summo come l'occhio ti dice oh che saggira le tante bollicine che si intravedono dunque ovunque uno guardi rivelano la presenza di altre anime immerse nella palude sono i peccatori di accidia che nella melma scontano i loro errori per aver soffocato con superbia lira dentro di sé o per essersi disinteressati di tutto ciò che avrebbero potuto coinvolgerli nel bene da vivi il vizio dell'accidia forse perché poco visibile è quello più trascurato infatti non coinvolge direttamente gli altri non pretende non fa rumore ma è il più diffuso nel disimpegno verso chi ha bisogno credo che sia bene rifletterci per prenderne consapevolezza i due poeti proseguono il cammino compiono un ampio giro tra la riva asciutta della pari palude stigia il bagnato guardando sempre attentamente verso gli acidiosi finché giungono ai piedi di un'alta torre lettura del canto settimo dell'inferno papè satan papè satan aleppe cominciò Pluto con la voce chioccia e quel savio gentile che tutto seppe disse per confortarmi non ti noccia la tua paura che è poder che li abbia non ci torrà lo scender questa roccia poi si rivolse a quella infiata labbia e disse taci maledetto lupo consuma dentro te con la tua rabbia non è senza cagion l'andare al cupo vuolsi nell'alto laddove Michele fe' la vendetta del superbo stupo quali dal vento le gonfiate vele caggono a volte poiché l'alber fiacca tal cadde a terra la fiera crudele così scendermo nella quarta lacca pigliando più della dolente ripa che il mal dell'universo tutto insacca ai giustizia di dio tante chi stipa nove travagli e pene quanti ovidi e perchè nostra colpa si ne scipa come fa l'onda la sovracca riddi che si frange con quella in cui si intoppa così convien che qui la gente riddi qui vi di gente più caltrove troppa e d'una parte d'altra con grandurli voltandosi pesi per forza di poppa per coteansi incontro e poscia pur lì si rivolgea ciascun voltando a retro gridando perchè tieni e perchè burli così tornavano per lo cerchio tetro da ogni mano all'opposito punto gridandosi anche loro on toso metro poi si volgea ciascun quando era giunto per lo suo mezzo cerchio all'altra giostra e io cavea loco or quasi con punto dissi maestro mio or mi dimostra che gente è questa e se tutti fuorcherchi questi cercuti alla sinistra nostra ed egli a me tutti quanti fuorguerci fuorguerci si della mente in la vita primaia che commisura non lo spendì oferci assai la voce l'occhiaro l'abbaia quando vengono a due punti del cerchio dove colpa contraria li dispaia questi fuorcherchi che non han coperchio piloso al capo e papi e cardinali in cui usa varizza il suo soperchio e io maestro tra questi cotali dovrei io ben riconoscere alcuni che furo immondi di cotesti mali ed egli a me vano pensiero ad uni la sconoscente vita che i festozzi ad ogni conoscenza orli fabbruni in eterno verranno agli due cozzi questi risorgeranno del sepulcro col pugno chiuso e questi coi crim mozzi mal dare e mal tenerlo mondo pulero ha tolto loro e posti a questa zuffa qual è la sia parole non ci appulero o puoi vedere figliuolla corta buffa dei ben che son commesse alla fortuna perché l'umana gente si rabuffa che è tutto l'oro che è sotto la luna e che già fu di quest'anime stanche non potrebbe farne posare una maestro dissi io lui or mi di anche questa fortuna di che tu mi tocchi che è che i ben del mondo ha si trabranche ed egli a me o creature sciocche quanta ignoranza è quella che vo offende or vo che tu mia sentenza ne imbocche colui lo cui saver tutto trascende fece gli cieli e die l'occhi conduce sic ogni parte ad ogni parte splende distribuendo ugualmente la luce similemente agli splendor mondani ordinò general ministra e duce che permutasse a tempo di ben vani di gente in gente ed uno in altro sangue oltre la difensione di segni umani percuna gente impera ed altra langue seguendo lo giudicio di costei che ha occulto come in erba langue vostro saver non ha contasto a lei questa provvede giudica e persegue suo regno come lor gli altri dei le sue permutazioni non hanno triegue necessità la fa esser veloce sì spesso vie in chi vicenda consegue questa è colei che è tanto posta in croce pur da color che le dovrien dar lode dandole biasma torto e mala voce ma ella si è beata e ciò non ode con l'altre prime creature lieta volve sua spera e beata si gode or discendiamo ormai a maggior pietà già ogni stella cade che saliva quando io mi mossi e il troppo star si vieta noi ricidemmo gli cerchi all'altra riva sovra una fonte che bolle e riversa per un fossato che da lei deriva l'acqua era buia assai più che persa e noi in compagnia dell'onde bige entrammo giù per una via diversa illa palude va cano mestige questo triste rucel quando è disceso al piede le maligne piagge grigie e io che di mirare stava inteso vidi genti fangose in quel pantano ignude tutte con sembiante offeso questi si percoteano non pur con mano ma con la testa e col petto e coi piedi troncandosi codenti a brano a brano lo buon maestro disse figlio or vedi l'anime di color cui vinse l'ira e anche voi che tu per certo credi che sotto l'acqua ha gente che sospira e fanno pululare quest'acqua al summo come l'occhio ti dice uh che saggira fitti nel limo dicon tristi fumo nell'aria dolce che dal sol s'allegra portando dentro acidioso fumo or ci attristiam nella belletta negra quest'inno si gorgoglia nella strozza che dir non possono con parola intere così girammo della lorda pozza grand'arco tra la ripa secca e il mezzo con gli occhi volti a chi del fango ingozza venimmo al piedi una torre al d'assezzo a chi del fango ingozza